Stavolta anche il campanile e San Marco si specchiano come i più bei palazzi del Canal Grande. La laguna è salita in piazza, ha invaso le calli dove si naviga in gondola, trasformato in palafitte le colonne del palazzo ducale. Le scarpe diventano superflue e anche l'ombrello serve a parare l'acqua più verso il suolo che verso il cielo. Abolito fino a nuovo ordine il liston, bisogna accontentarsi di una passerella e traversare la piazza in fila indiana. Per emergere da questa alta marea, salita di 115 centimetri oltre il normale, Venezia dovrebbe alzarsi in punta di piedi. E stia buon, signor Todaro Brontolon, anche così Venezia paga il suo fascino.